Lupo cattivo lo sai che in fondo non sei così un tipaccio? Madame Gazella mi ha insegnato tutto quello che so Madame Gazella mi ha insegnato tutto quello che so Lupo cattivo lo sai che in fondo non sei così un tipaccio? Ciao mamma vuoi... vuoi stropinarmi la schiena? Questo sì che è parcheggiare E ora un cartone che ci farà conoscere meglio quel genio di Pico